Guarda un po', chi c'è qua? La casa è un gran via, vai! Guarda un po', chi c'è qua? Contiamoli che non si sa mai! Dylan, Dolly, Docking, Strack, De Lae, Lae in più Ecco Destiny, Dalla Sé, Deja Vu Dante, DJ, Deepak, Diesel, Doroti Da Vinci, Delgado, Deasy e Diddy Desmond, Delphi, Daffy, De Dillo Damburi, Declan, Diana e Dido Deisel, Deppon, Domino e Darby Darcy, Dandy, Donno, 32, che bel party! Guarda un po', chi c'è qua? Altri sessantanove! Guarda un po', chi c'è qua? Cuccioli in ogni dove! Dolger, Dara, Demy, Dimpol, Denim e Dink Da Odingo, Dieter, Dijon e Doreen Davy, Dobby, Diamond, Dere, Dusty e Dane Delta, Dilma, Dominic, Dio, Kiddi, Chain Debi, May, Debi, Luke, Debi, Leap Denver, Devon, Dak, Dimitri, 1,2,3 Dancer, Duchess, Drama e Triu Dinga, Donnie, Duncan, Docksy, Dix Sempre di più! Guarda un po', chi c'è qua? Disco, Dixie e poi! Settantaquattro! Guarda un po', chi c'è qua? Settantaquattro per noi! Andiamo forte! Dubaco, Diego, Daphne, Divya Doris, Dvorak e Dolce Vita Dalmar, Drake, Dupone, Diniscia Distemper, Daici e Donna Maria Dion, Dulcinea, Tolstone, Dius Delidos e Desiree ci siamo su! Darius, Doria Venite, Plinetta Coda 101 per voi! Guarda un po', che dia vai? Ma li ho contati e poi? Ci sono tutti! Guarda un po', chi c'è qua? Tutti e 101 per voi! Ok! Hai contato anche noi? Ma no, Louis, noi no! Sono 101!